Il piano di dimensionamento scolastico e dell'offerta formativa della Sardegna per l'anno scolastico 2020-2021, approvato dalla Giunta regionale, è stato illustrato stamattina nel corso di una conferenza stampa dall'assessore alla pubblica istruzione Andrea Biancareddu. Sì, il piano di dimensionamento scolastico è un atto fondamentale di programmazione, risponde anche alle nostre dichiarazioni programmatiche, cioè garantire il diritto allo studio a tutti. Noi sappiamo che la nostra regione è una regione vasta, 24.000 km², ha una densità di 63 abitanti per chilometro quadro, quindi è difficile razionalizzare. Però siccome il diritto è garantito dall'articolo 34 della Costituzione, abbiamo cercato intanto di non chiudere niente, quello che io ho sempre dichiarato di mantenere in vita tutti i punti di erogazione, tutte le autonomie, anche nei paesi dove è più difficile per il numero di ragazzi, con un lavoro certosino siamo riusciti a raggiungere questo risultato. Un risultato che è frutto anche delle conferenze provinciali, le cui risultanze io ho voluto sempre seguire nel 90% dei casi, perché gli enti locali e la loro volontà vanno rispettate, ma soprattutto ho cercato di fare delle linee guida che consentissero soprattutto di evitare quella dispersione di cui la Sardegna è capolista. Noi abbiamo un 23% di dispersione scolastica che va arginata. Come? Uno dei metodi è quello di garantire punti di erogazione anche nei paesi più sperduti, o comunque mettere in condizione i ragazzi di poter frequentare facendogli fare dei viaggi meno lunghi e più brevi possibili. Quello di fare il Tour de France delle mattine, fare in modo che i ragazzi si debbano alzare 2 ore prima e tornare 2 ore dopo a casa, è uno dei fattori per cui ci si abbandona.